La legge di un'altra Guarda che sferla Qua è calmo Dicona che qua è calmo Qua è calmo Guarda che sferla Guarda che sferla Guarda che sferla Fis Dicona che qua Guarda che sferla Dalla che legge dai Sì Raggiù Dovamo ritornare indietro Qua non c'è parte Ti dai un po' una patata mia per te Vado? Vai vai La figura L'acqua gira al contrario Ci troviamo per l'ennesima volta Almeno avremo un po' da termine la nostra missione Vediamo un po' che succede Bravolo il mulitare è al contrario davvero Mi so se rende l'idea Ma fidatevi di gira al contrario Possiamo tornare in Italia Wow